Ma piccoline, ma tesorino, tutte e tutte, ma le mie bimbe, ma ciao, ciao piccolino che bella con me, sono da porto di tutto e tutto, ma tesorino, ma le mie bimbe sono rimasto là che ci sono, ma bimbe sono da niente, guardate che c'è sciocca, ho scegliamento un po', ma non ho pappa, non siete curiosi, non siete come Caterina che al mare colisava nella mia borsa, non ne ho pappa, ho solo un po'